E rieccoci in studio con RC Radio Conegliano con i 90.6, 90.100, 96.3, queste le nostre frequenze per la copertura provinciale, mentre per quanto riguarda la copertura anche video vi ricordo che potete seguirci su www.venetoglobe.com. E allora buongiorno e buona mattinata sempre a Roberta, che è immancabile qui con me. Buongiorno. Mi sopporti, eh? No, non è vero. Non ho detto ti sopporto, quindi. No, perché gli ascoltatori devono sapere, a microfoni spenti l'ho bacchettato. Ogni tanto devo farlo. Ogni tanto perché sempre, devo tenerlo, insomma. devo tenerti, perché sennò vai oltre. E in mezzo a noi ritroviamo piacevolmente Flavio Rizzo. Buongiorno Flavio. Buongiorno a tutti i tele e radio ascoltatori, visto che ci vedono e ci ascoltano. Benvengano. Sì, ci vedono anche adesso. Appunto, quindi Flavio dobbiamo stare Rizzo, un po' attenti a come. Eccolo qua, abbiamo anche la possibilità insomma di avere il manifestino, quindi guardiamolo, perché Flavio Rizzo è uno dei capostipiti appunto dell'azienda Rizzo Arredamenti dal 1953. Loro festeggiano 60 anni e a me piace molto lo slogan che hanno trovato, perché dicono loro compiono gli anni ma i regali li fanno a noi. Sarebbe bello così, Certo. Gli anni Siamo figli d'arte, infatti i 60 anni non li ho io, non li ho ancora raggiunti, come si può vedere. Ma infatti sei giovanissimo. infatti ne hai una ventina minimo. 28 e mezzo, vado per 29. Io ne ho 22, quindi tu ne hai. Ho due giovincelli. Sì. No, abbiamo barato, non parliamo di voi quando barate sugli anni, noi abbiamo fatto non mi metà. permetterei mai. Allora, mese della cucina. Certo, la primavera in cucina, ecco che le signore se volessero come rinnovare, adesso si apre, anche se la stagione sembra un po' ritardare, ma ben venga, le cucine magari è facile, diciamo, in questi momenti cerchiamo di promuovere in particolar modo l'ambiente cucina, siamo degli arredatori di tutto il mondo, cucina a casa, diciamo, però in questo momento spingiamo particolarmente, essendo anche dei specialisti nel mondo cucina. Quindi venite a trovarci, visitateci o anche nel nostro sito e quindi vedete tutte le novità, tutti perché non è che serve a cambiare la cucina completamente, si possono prendere dei complementi. Noi siamo appunto specializzati anche nella solo sostituzione di alcuni o di tutti o in parte gli elettrodomestici, magari in cambio di una casa magari si cambia il piano, gli elettrodomestici, il lavello, il frigo, la lavastoviglie. Ecco che poi la cucina è la stanza siamo ovviamente qui per venderle complete soprattutto, ma indubbiamente come sempre, però facciamo anche il servizio che è importante, diciamo, garantiamo, è una cosa molto importante. Dicevi, ricordiamo che Rizzo Arredamenti, cioè voi siete in grado di aiutare nella progettazione, nella scelta nello showroom siamo io e la signorina Michela, la redattrice, che proponiamo in base alle misure che ci portate, o vengo io di solito a fare il sopralluogo di verifica, ecco che sul posto vediamo gli accostamenti con i piani, con le piastrelle e trovare anche le soluzioni, no? E proponiamo, una volta sentito il parere, l'indicazione del cliente, facciamo le nostre proposte. Signora, guardi, si può fare anche così, si può fare colà, ecco, non ci avevo pensato. Ci sono delle soluzioni tecniche, molto spesso ad esempio nelle cucine di oggi, negli appartamenti meglio di oggi, non c'è il famoso ripostiglio, lo stanzino. Ecco che ad esempio la nostra azienda principale, la DBS Cucine, che è di Campea di Miane, propone da diversi anni delle soluzioni per proprio creare all'interno della cucina il vano sgabuzzino, quindi delle cabine armadio realizzate non tanto come le più famose che sono nella zona notte, ma in cucina, all'inizio, alla fine, nell'angolo della cucina si può introdurre ad esempio, o far sparire la lavatrice o la caldaietta, perché c'è in cucina, purtroppo le cucine non sono mai sempre, magari c'è la caldaia da nascondere, ma a modo di dispensa, in maniera tale da poter anche stilisticamente alleggerire il peso della cucina. Magari i pensili basta farne molto meno, più bassi, più sottili o verticali, ecco che così compensa, una cabina riesce a contenere l'equivalente magari di 10-15 pensili, ecco che magari la stessa cucina diventa più bella, più aerea. Che poi adesso le cucine sono sempre più tecnologiche, certo, perché non sono le cucine di una volta, sai Mirko? Ma grazie, lo so, Figurati. No, perché una volta ne parlavamo e parlavamo anche di queste cappe, no? Le cosiddette cappe, certo, che sono, dicevi tu, tecnologiche al massimo, oggi tra l'altro. Riescono a essere innanzitutto silenziose, perché la lamentela della signora Maria della questione era fa baccano, ma la funzione è quella di aspirare, invece oggi sono molto molto silenziose e gli abbinano anche delle prestazioni ultra di aspirazione eccezionali.
senza parlare di quelli che riescono addirittura a purificare, proprio letteralmente purificare l'aria all'interno della cucina, perché cucinando è normale, i gas incombusti, lo stesso le pietanze, è ovvio che si esalano piccole sostanze che insomma a piccole dosi non fanno certo male, ma insomma c'è una ditta in particolar modo, la Falmec, di cui lo sponsor del Calcio Vittorio Veneto, tra l'altro, ha ideato un prodotto ad hoc. Se venite a vedere sul sito, vedete, curiosate, perché davvero è molto molto interessante come funzionamento. E poi anche i piani di lavoro che sono questi innovativi, sono gli ultimi nati, sono quelli famosi a induzione, quindi non serve più la griglia, il gas, non c'è la pentola, il piano. È arrivato un messaggio, mi pare. Per cui effettivamente anche quelli è un aiuto alla massaia. L'unico handicap, tra parentesi, è che siano ferrose le pentole. Ma ecco, spiegami questo fatto dell'induzione del ferro delle pentole. Perché? Ve lo spiego così. Tecnicamente magari non sono in grado proprio scientificamente di darlo, però a morale della favola, se noi mettiamo la pentola sopra o l'acqua per bollire la pasta, non funziona se non ha il fondo ferroso o acciaioso, perché fa da interruttore, da innesco, e parte la cottura, che avviene, notate bene, non la pentola rimane fredda, dopo si riscalda ovviamente, ma è il cibo contenuto che viene a essere cucinato, riscaldato, bollito, certo. Ma quindi faccio un esempio, non facciamo pubblicità tanto, la MC che tutti hanno le pentole, quelle vanno bene o no? Quelle sono non vanno bene perché sono dei fondali termici che erano stati creati perché? Perché il gas, la fiamma del gas fosse più efficiente. Perché da notare questo: il gas, quando viene la resa del gas è bassissima, sì e no, il 20% mi pare, come dati tecnici, viene adoperato effettivamente sfruttato per scaldare la pentola e il contenuto, mentre nell'induzione non c'è nessun spreco, tutta la corrente viene passata direttamente sul cibo da scaldare, quindi non c'è nessuna dispersione. Quindi è vero che costa un po' di più, però il secondo e grossissimo vantaggio è di accelerare le cotture di almeno 30, 40, anche 50%. Ma voi mi fornite anche le pentole in questo caso? In questo caso nel set è previsto, siccome le prime magari non tutti hanno a casa, ma la prova semplicissima da fare è la solita calamita, si mette sotto sui tegami che si hanno in casa, e di solito almeno metà sono ferrosi, o acciaio, purché sia acciaio, ferro va sempre bene. I fondali termici, quelli che invece sono stati creati per cercare di recuperare il calore dalla fiamma, quelli invece no, proprio se lei mette la pentola non parte proprio, cioè, quindi io posso smanettare da 1 a 10, ma in realtà non parte, quindi ecco che... Un'altra domanda sull'induzione: si sente che mi piacciono sti fornelli a induzione, no? Ma se ci metto la mano sopra è vero che non mi scocco? Non succede assolutamente niente. La prova più lampante è quando si fa show cooking, si fanno le manifestazioni così per proporre i prodotti, si inserisce proprio tra la pentola e il fondo una salvietta di carta, quindi non succede niente, cioè viene solo trasmessa, quindi anche il calore... se per pulirlo mi sembra che comunque deve essere spento. Sì, no, viene segnalato un po' che metto magari un po' tiepido dopo mezz'ora, un'ora che va, perché il cibo all'interno della pentola ovviamente trasmette il suo calore prima alla pentola e poi al piano, ma è infinitesimale, cioè per la sicurezza bambini siamo tranquillissimi. Tranquilli. Anzi. Che messaggio è arrivato, Roberta? Sì, è arrivato un messaggio, c'è Lucia di Conegliano che chiede a Flavio: volevo sapere se i vostri preventivi sono gratuiti. Certo, ovvio, ha fatto bene a farci questa domanda. La progettazione, il rilievo delle misure è assolutamente gratuito, ci mancherebbe, guai se no. Poi se dite che avete ascoltato su Radio Conegliano, su venetoglobe.com, cioè che ci avete visto Flavio, c'è un ulteriore sconto, insomma, no? Certo, a maggior ragione l'ho vista e quindi vedremo di fare. L'ho vista, mi è piaciuto. E in particolare facciamo dire a Roberta cosa proponiamo. Cosa propongono? Allora, c'è un ulteriore elettrodomestico a tua scelta tra un forno a microonde, un robot da cucina, una mini TV, una TV LED 32 o 42 pollici, un iPad o un mini iPad, a seconda della marca di elettrodomestici abbinata e del valore della cucina scelta. Certo, e sottolineato, la lavastoviglie che l'hai esclusa è sempre gratuita, quindi promozionale primavera. Quindi la lavastoviglie me non la danno. Non serve più lavare, le signore sono esentate.
3 fratelli, Flavio che sono io, Ivano più grande, Antonio che anche in questo momento stanno in giro montando i mobili. Ovviamente c'è Massimo in laboratorio perché facciamo anche su misura, quindi è importante che noi siamo in grado di fare e la sala di sana pianta alla cucina, ma molto spesso basta adattare a alcuno dei 15-20 elementi. È sempre un problema, magari vai a casa e dici adesso devo montare. Ci contiamo, non è l'Ikea, non è l'Ikea. La proprietà è sempre presente con uno dei fratelli minimo, non sono tutti e due, per cui direttamente poi il cliente se ha qualcosa che magari non è uscito, se c'è uno striscio, un graffio, per qualche motivo si sostituisce. Ci mancherebbe, non c'è il solito montatore, no, si arrangi, si chiami, mi stacchi l'assegno e punto e basta. No, noi siamo qui per... Poi Flavio, figurati se spendo un pochino, se mi monto le cose che me le spacco dopo due nanosecondi, no? Quindi è meglio che vi faccia venire. Uno abbia il bricolage da sembere, ma insomma di solito no. Ed è una cosa molto importante la cura nel montaggio, che Ivano in particolare e anche Antonio, i fratelli, curano proprio che il cliente, finché non ha la riprova, effettivamente il signore Lizzo qua, i fratelli sono degli artisti, fanno tutto, i collegamenti, perché la cucina prevede acqua, gas, elettricità, noi facciamo proprio quindi voi sistemate anche e non è da poco completo, nessuno dei nostri colleghi fa questo, perché ti dice signora chiami l'idraulico per l'allacciamento, chiami l'elettricista per tirare giù nella presa, collegare i faretti, no, noi siamo proprio in grado da anni, infatti l'esperienza, i 60 anni, non a caso. Ma sai che c'è un altro negozio di arredamento che tratta le luci che fa altrettanto? Certo. C'è un negozio di... Ma appunto, come diceva Flavio, non è adesso proprio 3 minuti, però voglio dire, non è da tutti, diciamolo, che è fondamentale. Diciamo. E soprattutto è un servizio che lo diamo gratis, quello è importante. Quindi oltre ai preventivi gratuiti vi danno anche questo servizio gratuito, quindi approfittate di Rizzo Arredamenti dal 1953. 2 minuti e mezzo. Sì, c'era un'altra domanda: ritirate l'usato quando consegnate i nuovi arredi? Certo, affermativo, noi sempre ritiriamo, ovviamente, perché se il cliente trova chi dargliela vendergliela meglio, si fa per dire se è ancora in ottimi stati, ma noi provvediamo naturalmente a smontare la cucina e rimontare quella nuova, ovviamente, ci mancherebbe. Chiaro. Tutto gratuito, anche questo. Per quanto riguarda i tempi invece, quando si ordina una cucina, quanto tempo? Mediamente dipende dai materiali che andiamo a scegliere, ad esempio dai 30 ai 40 giorni è il massimo, diciamo, di tempistica, alle volte anche molto meno. L'urgenza alle volte la risolviamo anche in settimana, cioè sui laminati magari, dei materiali dove non c'è prevista la laccatura o dei colori particolari, che quelli richiedono dei tempi tecnici un po' più lunghi, ovviamente. Cucine moderne, cucine classiche country, rustiche, per la casa, al mare, in montagna, l'appartamento, il pied a terra, qualsiasi soluzione la proponiamo e con i vari materiali, e soprattutto anche di diversi target di spesa. Ovviamente non tutti vogliono spendere X, quindi ecco, la si adegua alla possibilità e alla scelta che il cliente fa. Te l'avevo già chiesto le altre volte, se vanno ancora alle taverne, mi avevi risposto un po' meno in un'altra maniera, però ecco, viene visitata non più in maniera classica, ma bensì come angolo aggiuntivo per gli amici, per i compleanni, per le festicciole. Sono sopra, vedo anch'io a casa mia, ce l'ho, ma la operiamo io e mia moglie con gli amici, sì, no, una volta al mese. Invece i ragazzi ogni settimana si trovano, effettivamente la adoperano, e quindi anche una sana conversazione. Certo, può essere una seconda zona giorno della casa, che così viene ben sfruttata, se no molto spesso veniva lasciata lì ovviamente costosissima, perché c'è il caminetto per fare la brace, però la si adopera pochissimo, si va fuori, si trova le sagre, si va al ristorante, è tutto molto più semplice. 1953-2013, noi festeggiamo i 60 anni, ma per i regali sono per voi. Scoprite l'esclusiva promozione, questo è il volantino che trovate appunto un po' dappertutto in giro. Grazie a Flavio Rizzo che è stato qui con noi. Volevo aggiungere una cosina: primavera, la regina in cucina, della casa proprio oggi. Primavera in cucina fino al 21 giugno. Certo, la promozione che stiamo parlando, approfittatene per tutta la stagione, la primavera, che quindi abbiamo tempo. Venite. 21 giugno, quindi l'ultimo giorno. Bene, benissimo. Ok. Grazie Flavio. Noi ci sentiamo la prossima settimana, naturalmente. Grazie. Con altre novità, altre offerte, e noi continuiamo. Io lascio insieme alla regina della casa per portarci verso la buona musica. Grazie. Prego, regina. Mi sento così oggi.